Se ti dico Emilio è meglio, VHS Festival Bar, cosa ti viene in mente? Io sono Silvia Rossi e da oggi potete ascoltare Tribù, un podcast voice che racconta l'universo culturale degli anni 90 attraverso le voci di chi quegli anni li ha vissuti al massimo. Proveremo a capire se la generazione Z ha davvero qualcosa da imparare o solo da insegnare, ma soprattutto a rispondere alla grande domanda del decennio. Chi ha ucciso l'uomo ragno? Cerca Tribù nella tua app di podcast preferita. Erano sempre a questo livello di tensione i vostri rapporti? No, no, no davvero. Non sopportava l'idea che mi fossi sposata senza chiedere il suo permesso, ma c'è dell'altro. Una torbida e violenta ripugnanza nei miei confronti esplosa all'improvviso e il suo disprezzo mi ferì a morte. A morte. Mi hai abbandonato mentre morivo. Non capivo che la mia coscienza era la chiave per quel giardino, per capire la tua essenza. Non capivo che starti vicino il mio destino era accanto a te. Era la chiave per quel giardino, per capire la tua essenza. Deriva tutto dalla solitudine. La si cerca o la si trova per caso, ma una persona accanto a te la trovi a naso. Semplicemente arriva da te se è un malato, assue fatto da un contesto morboso. Ti porta a cortometraggi malinconici, ingranaggi magici, ma sono tragici. La resa dei conti ormai è vicina, vicina la paura, ma perdi la stima, trema la voce, rimbomba in una cantina, buia, la visione di una vita senza l'amore. Alcuni cambiano sesso per le delusioni, ore, passate senza più vedere la luce del sole. Labbra fredde sostituiscono quel vecchio calore. Il buongiorno, eh, si vede dal mattino, mi sveglio senza nessuno, ho solo sangue sul cuscino, mi sporco la faccia e non so più chi sono. Vivo in un incubo io, mi maledico da solo. Giorni d'agonia, psicoanalisi, follia, macchie di sangue sull'arredamento Ikea, l'odio accecante che forgia lame in una relazione, ha scatenato orrore, non mi ami più, amore, suicidio fallito, è andato tutto fottuto, il tuo cuore appeso a un chiodo, i tuoi ricordi a fuoco, cerchi diamanti in mezzo a cocci di bottiglie, ti sforzi di amarla, ma è solo l'ennesima troia. È noia maledetta con le altre, il suo spettro che ti aspetta, è una lametta stretta in mano che ad un tratto parte, la tua lancetta segna i secondi che vi dividono, un legame macabro stringe due storie che si chiudono, i cancelli del giardino di rose annaffiate del sangue, d'ora in poi resisteranno, serrati per sempre, nel ventre il seme della follia riposa male, non trova pace, ritornerà a perseguitare. Non è possibile che quando vedo tette in tv ripenso a te, non ha senso, prima c'eri solamente tu, l'unica persona che era in grado di tenermi testa, siamo piccoli, malsani, ospiti di questa vita guasta, bella l'intimità così calda se mi pisciavi in bocca, nessuno sapeva o tramava, scopavamo in una doccia, il mio unico amore, più della mia vita che conta poco, sfuggiva di mano, cocaina nel naso per gioco, ma è tutto cattivo, essere attratti, diciassette anni intatti, sarebbero stati troppi per una vita e non siamo adatti, ricordo il sangue tuo rosso e giovane come un caldo bene che mi abbraccia fino a farmi male, ora vivo ossessionato dallo schermo, soffoco la notte, note dolenti, adolescenti incoerenti, vite corte, polsi e lamette, camere vuote, troppo strette, il male ti piace, ma vedi, non ti dà niente, l'amore non è amore quando diventa ossessione e ti immagini quel viso accanto, sorriso spento, ucciso da un bacio lento, intanto in radio un blues sta suonando, tremendo, disincanto, stanco del mio pianto, sangue su uno specchio infranto, pensando di aver amato una morta, ricordando mano nella mano, visione contorta, chiudo la porta, dovrò bastare a me stesso, pugnalate durante scene di amplesso, adesso capisco cos'è successo, promesso, il ricordo deve essere rimosso, mi sforzo, troppo abbiamo detto e fatto, scommetto che hai trovato l'uomo perfetto, fetido e freddo il tuo animo gretto, amore decomposto nel mio letto infetto, morire sì, volevo morire, ci stava quasi riuscendo, una morte dolce, freudiana, un po' de modè, come lei, come questa casa, questa casa, questa casa, questa casa, specchio delle mie brame, chi è la più bella del reame, sei incinta, vero? no, tu non sei il tipo da farti ingravidare, torna alla vita, non fare il bambino, torna, me ne frego, la tua vita non mi riguarda più, ora vattene, crepa, scompari, e levati dai piedi una buona volta, via, ho detto, mi hai abbandonato mentre morivo, non capivo che la mia coscienza, era la chiave per quel giardino, per capire la tua essenza, non capivo che starti vicino, il mio destino era accanto a te, era la chiave per quel giardino, per capire la tua essenza,